Music. News. Sport. Every day for you on the web. LecoChannel.it. The Blue Light Blue Radio. Lecco che dovrà fare a meno oggi e per le prossime giornate di Bertani. Tanto attenzione, il colpo di testa e la palla che sfila di pochissimo. Ma come in genere l'auto mancino. Adesso attenzione, Cristofoli recuperata la palla dal Lecco. Cristofoli limite dall'area, bella la palla dentro per Ghidinelli, la rete dal Lecco. No, c'è fuori gioco. Peccato. Era sembrata non alzarsi la bandierina, invece alla fine il signor Marrazzo. Tanto come detto, Bignotti e Cavalli praticamente affiancano Cristofoli, mentre adesso Cristofoli in posizione irregolare, giusta la chiamata. Era in posizione irregolare, sì, Cristofoli, perché non era riuscito a rientrare dal fuorigioco. Ragnoli, tre quarti di destra, col mancino andrà a battere effetto verso la porta. Ragnoli, la battuta bassa deviata da Mauri sul primo palo. C'è la conclusione che si spegne sul fondo, ma 14 minuti 0-0 il punteggio. Lecco che ha già avuto un paio di occasioni fermate dal fuorigioco. Adesso l'angolo dalla destra, Cavalli, Cristofoli, non arriva la palla fuori. Ghidinelli che svirgola questa volta decisamente. C'è Cavalli che non era in posizione regolare, il guardialine fa un po' di pasticci, il Lecco ne approfitta con Cristofoli che però batte fuori. Un pasticcio questo di Gatti che ha alzato la bandierina, tutti si sono fermati, il signor Bodini non ha fischiato. Vedremo se come domenica scorsa l'esito della partita bagnata sarà lo stesso, ma attenzione alla punizione pericolosa di Ragnoli e la rete. Nulla da dire, anzi è Mauri. Una rete, veramente una punizione battuta col contagiri forse un po' centrale, ma Mauri al 19esimo porta avanti il Ciliverghe. Ciliverghe ha segnato. Bitiene. Servizio per Trajkovic, la palla dentro, De Angelis attaccato da Merlisala, De Angelis il cross in centro, Nava il miracolo sulla linea. Sulla conclusione mi è passato di vedere ancora di Mauri, Nava una smanacciata a togliere il pallone dalla rete. La palla la spizzata verso Cavalli, Lecco adesso spazio, Cristofoli si allarga bene, viene servito da Cavalli, Cristofoli in aria, dalla destra Cristofoli perde il tempo della battuta. Luoni. Servizio profondità, Cristofoli mette giù un ottimo pallone, Cristofoli limite dell'area, la palla per Bignotti, Bignotti in area dalla sinistra, Bignotti mette giù un giocatore, il cross dalla parte opposta è troppo verso la linea di fondo, la palla che esce. Attenzione adesso Antov che taglia verso il centro, entra in area, cerca il fondo, Antov la palla dentro, non arriva la deviazione di De Angeli, Nava, l'intervento a valanga su Torri, agisce da esterno in fase di ripiegamento e poi da trequartista a tutto campo. Attenzione adesso però c'è il Ciliverghe al limite dell'area, attenzione all'apertura ottima per Torri sulla destra, la palla dentro, Nava ci mette le mani, poi Roselli a liberare. Roselli viene richiamato a riservare la distanza, attenzione il cross messo fuori da Merlisala, poi la svirgolata di Ghidinelli, lascia la palla lì, Mauri, il tentativo di conclusione che è un cross e Nava, ancora una parata in angolo. Palla per Meierg, al lato contrario di rigore, il tocco di ritorno di Mureno, palla che non arriva a Meierg, poi Luoni combatte tenendo viva l'azione, Mortare, il cross dentro, la deviazione e c'è la palla alta di un non nulla di Ghidinelli. Un colpo di testa, spalle alla porta, la palla che parte con una traiettoria a scendere ma non abbastanza. Luoni, Mortara, palla dentro, Cavalli di testa verso Cristofoli, non è perfetto l'intervento del giocatore in difesa, Cristofoli la battuta rete deviata in angolo da West. Attenzione adesso per Cristofoli, palla per Zecheli, il tocco in area, la palla per Ghidinelli, la deviazione! No, madonna mia che palla! Uscita di un soffio, la deviazione del difensore del Ciliverghe. Luoni, il cross sul secondo palo, Zecheli, la palla rimane lì, c'è Mureno, limite dell'area, la conclusione appena sopra la traversa, palla larga, Lora in ritardo. Riesce comunque con un tackle a servire Zecheli, la palla dentro, la palla filtra, Meierg sul secondo palo, dietro, la palla dentro, c'è lì Merlisala, la rete del Lecco!
pareggio del Lecco! Ivan Merlisala! Per il Lecco ha segnato il numero 19, Ivan Merlisala! Tutti i giocatori del Ciniverga a terra disperati, ma è strameritato il pareggio. Ho detto il contrario fino a 3 secondi fa, ma non mi interessa. Music. News. Sport. Every day for you on the web. LeccoChannel.it. The Blue Light Blue Radio.